saranno vinti dai superbi. Gli sciocchi saranno vinti dai superbi. Credi? Birre chiare, birre scure. Gli sciocchi saranno vinti. Ma insomma, ma questo è il modo. Io sono William Shakespeare. E 3 soldi la bottiglia, 9 soldi la confezione da 4. Vado bene anche per le malfatte in testa e per le ferite superficiali. È ferito? No, è morto. Ah. Dove fuggire? Dove rifugiarsi? Dia fiducia anche Macbeth. Primo signore. Ma sono costretto a dare loro fiducia. Ma questa volta prenderò delle precauzioni. Fate sellare il mio miglior cavallo e la mia migliore imbarcazione con scialuppe. Forza! Un attimo di pazienza. Non si scoraggi. Ho provato a ribellarmi, ma mi hanno picchiato. E poi mi hanno dato una pistola e una spada. La spada non ce l'ho più. Mi è rimasta la pistola. La spada! E poi... Io, per parte mia, vado a dare da mangiare le mie truppe. Un buon generale è una mamma per i suoi soldati. Ah certo, arrivederci, è stato un piacere. Sono stanco, mi scambiano spesso per il mio sosia. No, non devi stancarti spesso, è morto. La guerra non è un mestiere facile. Ci sono appunto i rischi del mestiere, bisogna correre. Corra! È impossibile, primo! Duncan ha un figlio, Macon, che studia legge a Cartagine, e lui l'erede legittimo e naturale al trono. E seconda cosa poi... Con me! Macbeth sarà sovrano e prenderà il posto di Duncan! Sarai la sultana! Come sei? Con questo pugnale che lo ucciderà. Prenderai il suo posto al mio fianco e tu sarai sovrano ed io la tua amante. Voi due costruirete una società migliore, un mondo nuovo e felice! Mi spiace. Non posso fare niente per lei? Ma non è giusto, non mi può trattare in questo modo, insomma! Ma monsignore, ma io ho rischiato la mia vita per voi! E non l'hai persa. Ma ho massacrato tutti i vostri nemici! Ti ho concesso questo privilegio. Monsignore, come ogni primo del mese, è il giorno in cui i derelitti, i pustolosi, i maialosi, gli smerdacchioni, gli scornacchiati vengono a farsi guarire da lei con il dono e la grazia divina. Che non posso sopportare la luce, non posso sopportare la terra. Mi stolgo lo sguardo dai cani e dall'erba, dalle greggi e dagli alberi, dalle stelle e dalle pietre. Il mio corpo è una sola piaga vivente e puzzo. E i miei figli e mio marito mi cacciano. Lo prego, signore, mi salvi! Mi guarisca! Non sapevo che mia moglie e la dama di compagnia ti avessero detto che sarai capostipite di una stirpe di re. Strano e preoccupante che non me l'abbiano detto. Ma non accadrà! Dobbiamo parlare di quella faccenda, signora. Spiegherò tutto dopo. Gloria, onore e salute alla nostra sovrana beneamata Lady Macbeth. Grazie anche da parte sua, ma dovrebbe essere già qui! Tu sei il figlio di Banco. Sì, di Banco e di una gazzella. All'epoca Banco si accontentava di un po' tutto ciò che respirasse. Ignora! Scatenerò le dispute più ingiuste con i migliori, con i più leali, pur di avere i loro beni. Sono giovani anche solo a pensarci. E adesso a pensarci mi scoppia la pancia. Il mio fegato si dilata. Viva Macbeth! E la sua sposa! Gli sciocchi limonate! Birre, gelati! Gli sciocchi fresche! Saranno vinti dai superbi! Vivi! Vivi per militari! Gli sciocchi saranno vinti dai superbi! Si dice si fresca l'ugola! Limonate fresche! Limonate! Desidera qualcosa?